Zero Self lo dedichiamo agli anticonformisti, ai ribelli, ai piantagrani, a tutti coloro che vedono le cose in modo diverso. E mentre qualcuno potrebbe definire un foglio, non lo vediamo in genere. Zero Self Estate 2011 New Open Dalle ore 19 alle 2 Da lunedì alla domenica Lounge Bar Isola Tiberina Roma www.zerov.com